Coraggio, venite signori, venite a vedere l'ottava meraviglia del mondo Una creatura così terrificante che sicuramente vi farà morire di terrore Guardate, il fidanzato della scimmia Smettetela, siamo solo buoni amici Sì, certo Coraggio Romeo, fotografiamo la famosa coppia Dobbiamo stare attenti, Pops, lo scimmione potrebbe agitarsi troppo Mi dispiace ma non riesco a vederti, Carl, sono accecato dal mio sogno di ricchezza Lasciati fotografare con queste belle modelle Sì, questo si può fare Visto te, l'avevo detto Non fare così, loro non significano niente, ci sei solo tu, sempre solo tu, cara Mi farò perdonare, andiamo a fare un viaggio Oh, bambino mio, non preoccuparti tesoro, ti salverà la tua mamma da quella scimmia così sfacciata Appena avrò finito gli esercizi Dico sul serio, fiori, cioccolatini e tutto il resto Sai tesoro, sei bellissima quando ti arrabbi Sta lontana da lui, brutta babbuina Mamma, sta attento Preparati al cuoto tesoro No, mamma, no, le foto del tuo viaggio a Tampa D'accordo, questa sono io alla piscina del Fountain Blue E qui sono con sia Shirley alla corsa degli asinelli Qui sto mangiando una bistecca di un dollaro Sia buona, ma forse troppo saporita Sembra la storia della bella e la bestia Sì, hai ragione, Pops Chiama un'ambulanza, per favore